Lettere, Alda Medina. Rivedo le tue lettere d'amore, illuminate adesso da un distacco, senza quasi rancore. L'illusione era forte a sostenerci. Ci reggevamo entrambi negli abbracci, pregando che durassero gli intenti. Ci promettemmo il sempre degli amanti, certi dei nostri spiriti divini. E hai potuto lasciarmi. Hai potuto intuire un'altra luce che seguitasse dopo le mie spalle. È risuscitato dalle scarse origini un richiami di musica divina, mi ha resa divergenza di dolore, spazio per la tua vita di ricerca, per abitarmi il tempo di un errore, che mi ha lasciato solo le tue lettere, onde io le riperessi nella tua assenza. Genesi. Vorrei un figlio da te, che sia una spada, lucente come un grido di alta grazia, che sia pietra, che sia novello Adamo, lievito del mio sangue e che risolva più quietamente questa nostra sete. Ah, se t'amo, lo grido ad ogni vento, gemmando fiori da ogni stanco ramo, e fiorita son tutta, ed ogni velo va scerpando il mio lutto, perché Genesi sei della mia carne. Ma il mio cuore, trafitto dall'amore, ha desiderio di mondarsi vivo. E perciò dammi un figlio delicato, un bellissimo vergine viticcio, da allacciare al mio tronco, e tu, possente e olmo, tu padre ricco d'ogni forza pura, vieterai liete ombre alle mie luci. Passo